Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Non c'è la cintura, non c'è la cintura, non c'è la cintura, ma l'ho fatto tutti, mi è bastato il fatto nostro, non ci vengo quali più, ma piuttosto vado via col drone, vaffanculo Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Che abbastanza No, no, no. No, no, no. No, no.